Speer dice che l'amore per tutti gli uomini è superiore all'amore per un uomo solo, perché l'amore per il singolo è una forma di amore di sé. Io sono una donnetta di 27 anni, anch'io mi porto dentro questo grande amore per tutta l'umanità. Eppure mi domando se non continuerò a cercarmi il mio unico uomo. E mi domando fino a che punto questo sia un limite della donna, fino a che punto cioè si tratti di una tradizione di secoli da cui la donna si debba affrancare, oppure di una qualità talmente essenziale che una donna farebbe violenza a se stessa se desse il proprio amore a tutta l'umanità invece che a un unico uomo. Non è proprio così semplice questa questione femminile. A volte, quando vedo per strada una donna bella e ben curata, assolutamente femminile e magari un po' stupida, sono capace di perdere la testa. Allora il mio cervello, le mie lotte e sofferenze mi diventano un peso, li sento come qualcosa di brutto e di non femminile e vorrei essere solo bella e stupida, una specie di giocattolo desiderato dall'uomo. Andrò mai bene. Questa certezza alberga in ogni parte del mio essere. Chiamatela ansia o disperazione, chiamatela colpa o vergogna. Occupa ogni minima parte di me. Penso che per molte di noi, o meglio per la maggior parte, o forse per tutte noi, esista almeno una parte specifica del corpo in cui questa inadeguatezza si manifesta. Le cosce, i glutei, il seno, i capelli, il naso, il mignolo del piede. Sapete di cosa parlo, no? Non importa in quale luogo del mondo mi trovi. Ovunque ho conosciuto donne che odiano una particolare parte del proprio corpo e passano la vita a cercare di aggiustarla, ridurla. Quello che trovo incredibile è che una donna come me, femminista radicale da circa 30 anni, possa passare tanto tempo a pensare alla propria pancia. È lei a tormentarmi, a turbarmi. Con lei ho la relazione più seria e impegnativa e si è insinuata attraverso i vestiti, la fiducia in me stessa, la capacità di concentrarmi sul lavoro. Ho cercato di metterla a tacere, di educarla, di coccolarla e soprattutto di cancellarla. Son belle, sono belle, le semplici tusa milanesine che sembrano tante tante madonnine, care stelline del me Milan. Son belle, sono belle, svegliatevi madonne fioritine, più soldi maggio in vita alle cascine, care bambine del nostro cuore. Torinesina, io t'amerò come Torina, sul lungo Po sognando. Son belle, sono belle, rivive nelle nuove romanine la grazia antica delle fornarine trasteverine fatte all'amor. Eran sei sorelle, tutte belle, sì, proprio come nella filastrocca, e una era mia madre, con un fratello, unico maschio, brutto e, a detta di tutta la famiglia, anche cretino. Questa è una foto di famiglia, il nonno, la nonna, le sei bellissime figlie e quel povero disgraziato di mio zio. Hanno sempre vissuto con questo mito della bellezza. Dio solo sa da dove sia venuto quest'obbligo a essere bellissime.
Mia nonna era austera fino all'ascetismo, sempre lì a pregare in ginocchio sui ceci. Non può essere stata certo lei a pronunciare le parole che poi sarebbero diventate insieme verità e leggenda. Siete belle, le più belle del paese. Io comunque sono cresciuta in una casa in cui non si parlava d'altro. Da quando sono nata mi sono sentita dire soltanto «Sei bella, sei brutta, sei bella, sei brutta». Non esisteva via di mezzo. Soprattutto mi era chiarissimo che essere bella voleva dire essere amata. Essere brutta, non amata. Ancora oggi, a 42 anni, è un'ossessione. Vado a trovare mia zia, che magari non vedo da 6 mesi, e come varco la soglia, mica mi sento dire «Ciao, come stai?» o cose del genere. No, invariabilmente «Ti trovo bella. Oggi sei brutta». Il saluto diritto è quello, non c'è niente da fare, una follia che mi riempie di collera. Perché comunque io non sono bella. Lontana tua cucca d'oro siciliana, bruci d'amor sognando, son belle, sono belle. Le triestine canta con ardore, chiedendo solamente un po' d'amore, e il nostro cuore le ascolterà. Un giorno, ero già avanti negli anni, in una hall mi è venuto incontro un uomo. Si è presentato e mi ha detto: «La conosco da sempre. Tutti dicono che da giovane lei era bella. Io sono venuto a dirle che la trovo più bella ora. Preferisco il suo volto devastato a quello che aveva da giovane». Penso spesso a un'immagine che solo io vedo ancora e di cui non ho mai parlato. È sempre lì, fasciata di silenzio, e mi meraviglia. La prediligo fra tutte, in lei mi riconosco, mi incanto. Presto fu tardi nella mia vita. A 18 anni era già troppo tardi. Tra i 18 e i 25 anni il mio viso ha deviato in maniera imprevista. Sono invecchiata, a 18 anni. Un invecchiamento brutale. L'ho visto impossessarsi dei miei lineamenti a uno, alterare il rapporto che c'era fra di loro, rendere gli occhi più grandi, lo sguardo più triste, la bocca più netta, incidere sulla fronte fenditure profonde. Invece di essere spaventata, ho assistito a questo invecchiamento con lo stesso interesse che avrei potuto prestare allo svolgersi di una lettura. E poi sapevo di non sbagliarmi. Un giorno avrebbe rallentato la corsa e avrebbe preso un ritmo normale. Chi mi aveva conosciuto a 17 anni, all'epoca del mio viaggio in Francia, è rimasto impressionato quando mi ha rivista, 2 anni dopo, 19enne. Quel nuovo viso si è mantenuto così. È diventato il mio viso. È un viso lacerato da rughe nette e profonde, con la pelle screpolata. Non ha ceduto come certi volti dai lineamenti minuti, ha mantenuto gli stessi contorni. Ma la materia di cui è fatto è andata distrutta. Ho un viso distrutto. Ci metti una vita intera per piacerti, e poi arrivi alla fine e ti rendi conto che ti piaci. Che ti piaci perché sei tu, e perché per piacerti ci hai messo una vita intera la tua. Ci metti una vita intera per accorgerti che a chi dovevi piacere sei piaciuto e a chi no, meglio così. Ci metti una vita per contare i difetti e rideci sopra perché so belli, perché so i tuoi, perché senza tutti quei difetti e che saresti? Nessuno.
Quante volte mi sono guardata allo specchio e mi sono vista brutta, terrificante, con sto nasone, gli zigomi e tutto il resto. E quando la gente mi diceva per strada, bella Anni, vedi quanto sei buona. Io non capivo e tra me e me mi pensavo, ma bella de che? Eppure, dopo tanti anni li ho capiti. Ci ho messo una vita intera per piacermi. E adesso, quando mi sento di bella Anni, quanto sei buona, ci rido sopra come una matta e lo dico forte, senza vergognarmi ad alta voce. Vedi a sto cecato. Non sono bella, ma sono un tipo. Ho molte doti, sono anche sexy. Basta osservare per poi capire che ci so fare, che ci so far. Anche se dicono che cammino proprio come un cavallo, ma attenzione nel giudicare, la scintilla non mi manca. Ho anche il colpo d'anca, anche se dicono che ho lo sguardo come quello di un tacchino, ma attenzione nel giudicare, se io voglio so incantare e l'uomo è fulminato. Non sono bella, ma sono un tipo. Ho molte doti, sono anche sexy. Basta osservare per poi capire che ci so fare, che ci so far. Anche se dicono che cantando assomiglio a una cornacchia, ma attenzione nel giudicare, la nota acuta non mi manca. Anche se dicono che in amore sono proprio un agnellino, ma attenzione nel giudicare, questa storia non è vera, io sono una pantera. Non sono bella, ma sono un tipo. Ho molte doti, sono anche sexy. Basta osservare per poi capire che ci so fare, che ci so fare, che ci so fare.